Ehi Olivia! Obligo o verità? Che cosa hai detto? Obligo o verità? Obligo o verità? Obligo o verità! Obligo o verità! Obligo o verità! Verità! Vada! La tua amica che sei niente ti fa tenere! Marchi tradisce Lucas di continuo! È vero! Marchi! Lucas! Aspetta! Marchi, non so che succede! Dico sul serio! Io vedo cose! Toccami ancora e te la spezzo la mano!